Grazie a tutti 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 Noi abbiamo cantato tante canzoni di qualsiasi tipo, non è vero, più o meno sempre le nostre, però siamo anche una... Io nel ringraziare e naturalmente dedicare il pezzo a Graziano con l'occasione per ringraziare tutte le forze dell'ordine e fare un applauso a tutti, grazie Grazie a tutti Quindi mi raccomando... Cerco un centro di gravità permanente Grazie a tutti E un'altra volta avrei bisogno che la canzone non si ferma mai, mai... Cioè va avanti all'infinito fin quando non dite... Sarebbe over and over and over again... è uguale, è uguale, è uguale, è uguale, è uguale, è uguale, l'importante è che fate il crescento, cioè una canzone fa... E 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 una canzone? Non vuole cantare... E poi trovo un urlo... Non vuole cantare... Mari Mario! Potevo vol obviouslyerle cantava perché ma di nuovo una canzone... Ciao, Mario! Complimenti... è contento di quel r ignorante lo cantante... Sì justi scritto di nasce famigliaz Ï players per aver availandolo. Mentre mi distraevo con il signore che mi ha esaltato, non ho sentito nessun crescendo, ma niente, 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 benissimo, non lo faccio a te, ah boh, tu stai proprio, stanno pagato. Come ti chiami? Già, da Malta. Lui? Da Malta. Ah, bene. Dico qualcosa. Qualcosa. Ha detto? Salutate tutti. Ciao! Questi sono gli abitanti di Ipla. Grazie a tutti. Questa era proprio improvvisata. Questa è meglio. Ma non è già tutto bagnato. Come ti chiami la bocca? Che ne hai fatto? Ci salutiamo con quest'ultima canzone. Ci salutiamo davvero con quest'ultima canzone che è sanzione. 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 Sanzione.